ad essere salmone ad essere salmone che fatica ti prende irresistibile richiamo e salti e rischi e andando contro mano per riprodurti sali la corrente sempre in azzardo senza battimano soltanto per trovare la sorgente ecco i poeti alcuni già infiacchiti senza trovarsi spendono la vita io voglio andare lontano oltre le nuvole in cerca del giardino delle speridi e ritornare a te senza gli spigoli ragazza mia smussati giri d'angolo e se vita confonde anima mia brevetterò per te qualche maglia spingendoti su su fra lune stelle tra fasci di comete sentinelle farò regalo a me della tua vita sol per goderne la tua compagnia